questa Fondazione Sardegna io ho organizzato questo Tobio oggi per vuoi arricchire con lei nazionale italiana questa carta europea, poi lingua di minoria e pedeusu come fondazioni, come un movimento linguistico che su sardo depitenni sul livello che tieni oggi sul ladino, a su manco gusto. Questa carta nata negli anni 90 e poi è entrata in vigore nel 98, è firmata dall'Italia nel 2000, dopo 14 anni non ha ancora visto una legge di ratifica per poter essere operativa anche in Italia, di grande importanza perché difendere e tutelare le lingue minoritarie non è solo tutelare una parlata, un idioma, ma è tutelare anche tutta quella cultura che c'è dietro quella particolare lingua. Ma io penso che non sia atto che la lingua sarda è comunque un atto positivo che ha che diventare la lingua sarda non solo un patrimonio di noi sardi, che la lingua la faiamo e la viviamo, ma rispargete poi a altro livello, in questo caso sul livello europeo. E noi è una cosa da poco conto che andiamo verso cosa chiesto una cosa importante, cioè fa che diventare questa lingua una lingua normale come tutte le altre lingue del suo mondo. In questa maniera su Stato s'attua raccordo tutta sa spesa in suo campo o mera spesa in suo campo della scuola, dell'amministrazione, della televisione, perché tutto della RAI, e poi vai a maniera che su sardo tenga a s'amparo dei pitenni e non tutta sa spesa adesso a pizzo su della regione sarda. Questa carta sa lingua minoritaria è importante per tutta l'Europa. Io non ho per tutto il mondo, che l'Europa tiene gurpa di avere prima Minnesau e poi atto pure altro d'impegno per distruggere l'imbarmannas. Riconoscendo che batti in Europa l'imbar di minoria, noi teniamo una voce in più per narrare che stiamo andando cara sa democrazia vera e cara sa cultura vera. La ratifica della Carta è fondamentale per fare un passo in avanti. Chiaramente non è la fine della battaglia, ma è un altro passo in un cammino molto lungo di riappropriazione di una coscienza nazionale e del fatto che questa coscienza nazionale ha bisogno di una lingua nazionale, che è il sardo. Dentro di una Europa che sta andando verso l'amparo dei regioni, no? Dei nazioni, credo che sia proprio un amparo dell'identità di profonda, poi questa lingua gusto è questa parte profonda e sa che è fissa se sa guia e su chi si usa, quindi è identità. La Carta Europea di Lingua delle Minorie è un trattato internazionale, dunque è una norma di rango alto che serve a noi, come si chiama per fare leggi che parlano a un livello più spaguato, dunque le nazionali e le delle regioni. Questa è una dichiarazione di obiettivo, non penso che nota che bene di ratificata la Carta Europea di Lingua si risolva tutto la situazione linguistica delle lingue delle minorie che si trattano in Italia. Questa è una dichiarazione dei principi su cui però tiene una validità legislativa e legale e permette alle regioni sia su Stato di legiferare in maniera più forte in un sentito di difesa e di amparo di questa lingua. Questa non è una giustificazione alta che non risolve tutto, ma si permette di lavorare meglio. A Dolomanno, sul governo italiano, ancora è in ritardo manno e noi pensiamo che questo atto politico e atto di governo deve essere fatto luego, figli di Stato deve essere fatto. Oramai questa carta è del 1992, dante firmata e ratificata una filiera manna dei Stati su Stato italiano, date firmata, scelta e non data ratificata ancora.
poitta est precisa e precisu e urgente da ratificare. Poitta che voi di ponni prusum craru, calli funtis direttus de minorias linguisticas presentis in su Stato italiano e nosu ragodau caseus sa prima, conforma finzas a un disponimento chi s'arriba dall'articolo 6 della Costituzione che narra che su Stato ampara con normas appositas in minorias linguisticas presenti in suo territorio. La ratifica della Carta è un passo importante verso la valorizzazione delle peculiarità culturali e linguistiche della Sardegna. È un qualcosa che arriva in ritardo, che purtroppo è stato, considerato un qualcosa di cui si poteva fare a meno e che invece oggi finalmente può essere il primo passo importante verso la valorizzazione di quello che oggi è più importante valorizzare. L'essere appunto una terra con una lingua propria, con una cultura diversa da quella del resto d'Europa, ci rende oggi ancora più appetibili per tutto il resto d'Europa e del mondo che vede nella Sardegna un posto bello da vivere, da visitare e in cui imparare tanto. La politica del Privenciai a sa scuola a trasmetti ai pipius, cominciando da questa scuola dell'infanzia, la lingua sarda. Su chi non ha fatto Vinzasoi, e dunque poni su sardo nella scuola, ma non dunai a duvai di arerusu. Poni insegnanti, professori, che scienza questione su sardo, fai sa formazioni dunque, a chi non è ancora formato e fai che non ci sia scelta questa sora de sardo, che sia, pare che sia una cosa in pruso, ma questione di matematica, di filosofia, di storia, geografia, di ogni materia a dove va in sardo, cosa che non sei mai fatta, ma si può fare, come si può fare in ogni parte del mondo. La politica deve essere una politica linguistica. La politica, quando vuoi definire, discernere sarda, di Aversa e non di Sardegna, deve di Aversa, si deve fare i balli, si deve impone con, in questo caso in suo Stato italiano, in suo Parlamento, può fare di maniera che questa ratifica va ben già fatta, e ben già fatta luogo all'estero, questa che non vedevo all'estero, la lingua nostra a capo delle opere che da decine di anni si sperde. Questa già dice punti tutto senno, che generazioni nuove, e spicciose, da guardando sempre per lo spago. Penso che quest'otta sia importante pure questo che ed è importante che questa regione si vezza a biri, si vezza a intendi, cosa che a parimento mio non è successo nel 2012. Per me andrà bene che si impari su sardo, su italiano, su inglese, sarà mai antico, su chi dona espressività sul discorso che si fa, no? Su chi si nai. E si può fare in qualsiasi lingua, secondo me. Su spizzino de oe, può seminare po su casa, tocca di imparare su sardo in scuola e quindi la regione deve ponere tutto il meglio che tenete può avere questo preciso momento a fare in scuola in sardo e de sardo. Questa produzione artistica di oggi, secondo me, su sardo mega desimperaio perché è de gruso, Puta prima lucetto, su salascetti, pozzi badori o qualcosa di aici, può farsa, e invece si mega de birica in questo anno so mega desimperai. La politica sarda deve, in primo luogo, deve essere convinta de olli sosteni la politica linguistica, poi che serbidi e poi che su popolo sardo domerescidi e poi che sono bene con stile nostro. Questa è la prima cosa che deve fare. La seconda cosa che deve fare è si impegnare, perché si impegna da traballare in maniera planificata e organizzata può arrivare a un risultato, si pone un obiettivo chiaro e a cercare di compiere questo obiettivo. La terza è questa, insomma, volgarmente, di una maglia del binario, di tenere in balancio, in maniera che tutto questo, questa macchina tenga la sta benzina, perché non molto può camminare.
unidade de Sossardo e unidade Salimba, unidade Salimba e unidade de Sossardo. E dai questo esempio di aver venire a cara unidade dessa política, unidade dessas classes dirigentes, unidade desses intellettuali. L'unità è fondamentale, bisogna però avere obiettivi comuni attorno a cui unirsi, avere una memoria comune, avere una volontà anche di pagare il prezzo dell'unità. Quando ci si unisce ci si mette insieme nel rispetto delle diversità, sapendo che non saremo mai tutti identici, che in Sardegna ci sono tanti sardi con visioni differenti del mondo, delle cose. Allora bisogna capire che non si tratta di parlare di unità, bisogna avere il coraggio di praticare l'unità. In questi casi l'unità di un popolo come quello sardo è importantissima, tant'è vero che la prima legge in questa legislatura che propone di ratificare questa carta è stata presentata proprio da una deputata sarda, Paola Pinna del Movimento 5 Stelle, ma firmata anche da altri 8 parlamentari di diversi schieramenti, sia della maggioranza che dell'opposizione, quindi siamo già sul piede giusto. Adesso vedremo se alla Camera o al Senato riusciremo a discutere di questa legge. È giusto che la politica si divida su alcuni punti. Nel popolo, nella popolazione sarda, esistono differenti idee sulle cose. È giusto che trovino sfogo e anche nelle loro asprezze nella dialettica politica all'interno del Consiglio regionale e al di fuori. È bene però che all'interno del confronto politico ci sia un terreno salvo, ci sia una discussione che sia sopra il resto della discussione politica e sia sovraordinata agli altri temi. È quella sulla difesa della nostra autonomia. In quel campo credo che si debba andare verso la più ampia convergenza delle forze politiche e si debba ragionare della difesa dell'autonomia col miglioramento dell'autonomia. Noi saremo in grado di difenderci verso gli attacchi che ogni giorno arrivano da Roma e dai nemici delle autonomie speciali, in particolare della nostra autonomia speciale, quanto più saremo in grado di autoriformare l'autonomia sarda e dare alla nostra isola le migliori istituzioni possibili. E finalmente un'iniziativa positiva e costruttiva su un tema su cui abbiamo cominciato a lavorare in modo molto intenso e molto convinto, che è il tema appunto della lingua e della cultura sarda. Ci sono state tante polemiche, ci sono state delle polemiche che forse non hanno fatto bene a un tema così importante, che deve essere trattato sicuramente in maniera più costruttiva e priva di strumentalizzazioni a volte anche politiche. E io penso che invece un momento come questo sia importante per segnare un nuovo passo, è un momento appunto di collaborazione comune. Mi piace pensare che a questa iniziativa partecipano esponenti della Giunta, di una maggioranza che quindi si mostra convinta e coesa nel lavoro su questo tema, operatori e associazioni che da tanto tempo si occupano di lingua e di cultura sarda, e questo è un elemento davvero importante che sottolineo con forza. In questi mesi io ho cominciato a fare non solo delle interlocuzioni che mi hanno portato a conoscere ancora meglio il settore lingua sarda, ma abbiamo anche cominciato a seminare quello che poi sarà il fulcro del lavoro che comincerà necessariamente dal prossimo anno con la programmazione che ovviamente farà l'assessorato e farà la giunta. Però in questi mesi abbiamo comunque lavorato innanzitutto nel ricucire e nel creare un rapporto importante con i protagonisti del lavoro sul territorio della lingua sarda, quelli che vengono chiamati gli sportellisti e che io chiamo gli operatori
gli operatori della lingua sarda che tanto hanno fatto appunto nel territorio per diffondere la cultura della lingua, per coordinare i progetti linguistici. Io li ho incontrati, ho ricevuto da loro delle indicazioni molto importanti di cui faccio tesoro per l'elaborazione dei programmi che partiranno dall'anno prossimo, e ho proposto loro, e questa proposta è stata accolta con molto favore, l'istituzione di un registro degli operatori che appunto verrà fatto a breve e che è il punto di partenza del riconoscimento delle professionalità di queste persone. In questi mesi abbiamo però fatto anche altro. Innanzitutto abbiamo sanato una situazione finanziaria molto difficile, perché a fronte certo di alcuni sacrifici che quest'anno si sono dovuti fare nel bilancio appunto 2014, c'erano tanti saldi non pagati. I debiti vanno pagati, e questa è una filosofia che io ho seguito in tutti i settori dell'assessorato, e quindi ci siamo impegnati a saldare tutto il pregresso, tutti i progetti che fino ad ora non c'era stata la chiusura finanziaria appunto di questi progetti, non solo dell'anno precedente ma anche degli anni insomma del 2012 e del 2011. Abbiamo poi nominato il dirigente del settore lingua sarda, la dottoressa Piga, e quindi ovviamente il settore è pienamente operativo per il lavoro che si dovrà fare, ma era comunque operativo anche in questi mesi, perché il lavoro, comunque l'input politico, viene ovviamente dall'assessore, e quindi il lavoro non si è comunque fermato all'interno del servizio e all'interno dell'assessorato. Ne è dimostrazione anche una procedura molto importante che abbiamo avviato come assessorato, e cioè la richiesta al governo di poter gestire in modo autonomo i fondi della 482 del 99, che è la legge che tutela appunto le lingue minoritarie, e fino ad ora era Roma in pratica a decidere quali programmi che tipologia di programmi dovesse essere finanziata. Noi avviamo la procedura per poter gestire in completa autonomia questi fondi, e questo è un passaggio molto importante che si lega inoltre ad altre iniziative che si stanno portando avanti sia a livello regionale, con delle proposte che proverranno anche dal Consiglio in una grande sintonia con il lavoro della Giunta per innovare gli strumenti normativi sulla lingua sarda, e quindi la legge 26, e poi anche a livello nazionale con la proposta fatta dal mio partito, da SEL, e in particolare dal senatore Luciano Uras, di ratificare la Carta Europea delle Lingue Minoritarie. Anche questo un qualcosa che sicuramente si poteva fare da molto prima, ma comunque nessuno aveva pensato di fare, e che consente innanzitutto di dare coerenza alla politica linguistica regionale, legandola alle politiche che vengono effettuate a proposito delle lingue minoritarie in tutta Europa, e che permette anche di avere dei finanziamenti. E quindi completando in questo modo un quadro anche di innovazione normativa che rende sicuramente più stabile la cornice normativa che norma la lingua sarda, e rende più stabile anche gli aspetti finanziari di questo settore. Quindi io penso che ci siano tutte le premesse per lavorare in modo coeso e in ottica di una vera valorizzazione della lingua sarda, di concerto con gli operatori e con veramente una comunione di intenti molto forte fra maggioranza in giunta regionale, fra maggioranza all'interno del Consiglio regionale, grazie alla collaborazione dei settori
più sensibili sui temi della lingua, della valorizzazione della lingua e della cultura sarda, e quindi penso che questo sia di buon auspicio per il lavoro che abbiamo cominciato a fare e che soprattutto potremo fare insieme nei prossimi anni.